Donna, di ambra i suoi cappelli quando si accendono di calore, il sole tra di loro e segnie di vita inclusa, corpo infinito, racchiuso e impreziosito, passato, tramandato e custodito, i lapislazzoli, i suoi occhi quando si fanno profondi, la notte che è in loro disegni a stelle e sogni, mistero, mistero, scorsa di conservazione e difesa, corrazza di fossili e tempo, di corallo il suo cuore quando palpita, la vita dentro, pulsazione, di sangue che scorre, passione, involcro di nucleo tenero e morbido, fetticcio di vanità e amuleto, di turchese il suo respiro quando vola, aria di mare e di cieli aperti, pensiero, simbolo di libertà e ornamento, omaggio di levità e legame, di giada le sue radici nella terra, distese di piante e di speranza, umore, asperità contenuta e levigata, calore di contatto riflesso, di pietra una parte del mio essere a volte diventa e non importa il perché, se la sua durezza liscia si fa ancora toccare, se la sua storia incantata si può sempre raccontare.